C'era un mare tu vedessi bimba, c'era l'onde che inghiottivano le baracche e parevano ostie. Le signore imbellettate in sulla strada s'agguantavano agli scogli, le tiavano col mare, parevan sugherini una volta dentro al mare. E l'omini? Oh l'omini! Vestiti nero fumo restavano a guardare le donne che urlavano, bimbetti piangevano. Tragedia dell'estate. Ci siamo conosciuti dialetticamente in un primo luogo. Francesco già prima di me scriveva sonetti in vernacolo pisano, si parla di 8-10 anni fa, è più grande di me, di 2 o 3 anni. È sempre stato un po' il mio Virgilio nel vernacolo, io sono poi cresciuto dopo, è vero, fammelo dire, per favore. Io ho cominciato poi a scrivere dei piccoli versi, in quartine, in ottavine, poi dei sonetti, dei raccontini, e lo chiamavo al telefono: Francesco, senti, tipo, ma qui torna la rima, ma qui va bene. È andata avanti un paio d'anni così. Una volta ci fu proposto: ma perché non venite a fare una serata e raccontate, leggete qualcosa? Francesco suonava la chitarra, io suonavo il pianoforte, ma perché non si mette giù 2 accordi e si guarda cosa succede? Un gioco senza nessuna mira, senza niente. Arrivavamo la sera a fare questo spettacolino e la gente rispose molto bene. E dal mare li becciate sfragellavano l'ombrelloni che dietro a gommoni parevano stecchini che abbracciavano pini di là dalle ase. Tragedia dell'estate. E nel mezzo a tutta questa baraonda, incurante dell'onda, sortiva Corpatino e affogato un fiorentino. Tragedia dell'estate. Vi faccio pubblicità: ho istituito, credo, la prima cattedra ufficiale in Italia di fischio melodico, musicale. E credo esista qualcosa in Germania, in Corea e negli Stati Uniti sicuramente, in Italia non esisteva. Ho allievi: venite a Pisa alla scuola Bonamici a lezioni di fischio. Da lontano il cielo schiariva e nell'occhi della gente l'espressione cambiava. E un vecchio che diceva: fra un minuto non c'è più nulla. Aveva delle grinze nel muso, pareva un letto sfatto. Danni retta fiorentina al vecchio marinese. Te l'aveva detto che il mare ti strizza. Chi semina pruni non vada a scarso. Tragedia dell'estate.